Nel bosco di Zibu tutto splendeva, ogni colore una magia conteneva. Ma un giorno qualcosa cambiò, il conte Grisauro tutti i colori rubò. Ora il mondo è grigio, che tristezza! Ma Zibu ritroverà l'allegrezza, con un salto e un po' di coraggio. Inizierà un magico viaggio, Zibu, Zibu, l'eroe dei colori, ci salverà da tutti i malumori. Zibu, Zibu, risplendi ancora e regalaci una nuova aurora. Quella mattina il bosco era bianco e nero, non come le fotografie della nonna, proprio bianco e nero. I fiori bianchi, gli alberi grigi, il cielo color cemento. Persino le fragole, che erano sempre state così rosse da sembrare arrabbiate, erano diventate di un grigio deprimente. Zibù uscì di casa e aprì la bocca per gridare, ma anche la sua voce uscì in bianco e nero, che non si sa come si faccia, ma si sentiva. Sul sentiero c'era un cartello scritto in lettere storte. I colori sono miei adesso, firmato il conte Grisauro, collezionista di cose bellissime. Zibù diventò grigio, non per la paura, semplicemente non aveva altra scelta. Oh no! Disse. No, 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 no! Da qualche parte nel bosco una volpe grigia passò di corsa con una fragola grigia in bocca e una faccia da chi non capisce più nulla della vita. Bisognava fare qualcosa, subito! Il conte Grisauro abitava sul Monte Opaco, una montagna talmente grigia che ci si confondeva con il cielo nuvoloso e spariva 3 volte a settimana. Zibù salì di corsa. Il bosco senza colori era stranissimo da attraversare. Tutto sembrava finto, come un cartone animato dimenticato a metà. Gli scoiattoli grigi si arrampicavano su alberi grigi, sotto un cielo grigio, e avevano tutti la stessa espressione di chi ha perso qualcosa ma non ricorda cosa. Arrivato al cancello del castello, Zibù bussò 3 volte. Aprì un maggiordomo grigio con i baffi grigi e gli occhi grigi che guardavano nel vuoto grigio. Ho un appuntamento col conte! Non risulta. È urgente! Il conte non riceve urgenze. Allora ditegli che ho portato qualcosa di colorato. Il maggiordomo lo guardò. Per la prima volta i suoi occhi grigi si mossero. Prego, accomodarsi. Zibù non aveva portato niente, ma era dentro. Il conte Grisauro era alto, magrissimo, con un cappello a cilindro grigio e un monocolo grigio, attraverso cui guardava tutto con aria di superiorità grigia. Intorno a lui, in migliaia di barattoli di vetro, c'erano i colori del bosco, il rosso delle fragole, il blu del cielo, il giallo dei girasoli, tutti lì, prigionieri, che sbattevano contro il vetro come lucciole in trappola. Dov'è la cosa colorata? Disse il conte con voce sottile. Sono io! Disse Zibù. Tu sei grigio, come tutto il resto. Perché mi avete rubato i colori? Normalmente sono verde. Verde? Il conte aprì gli occhi. Non ho ancora il verde perfetto. Il mio verde è troppo scuro. Ho bisogno del tuo. Non ve lo do! Non te lo chiedo, Disse il conte sorridendo. te lo prendo. Zibù guardò le migliaia di barattoli. Guardò il conte, guardò la porta. Serviva un piano, velocissimo. Aspettate! Gridò Zibù. Prima di prendervi il mio verde dovete rispondere a una domanda. Il conte si fermò. I collezionisti non resistono mai alle domande sulle loro collezioni. Parla. A cosa vi serve avere tutti questi colori chiusi nei barattoli se non li può vedere nessuno? Li vedo io. Da soli però, senza il bosco colorato intorno, senza i fiori rossi e il cielo blu e le fragole arrabbiate. I colori nei barattoli sembrano davvero così belli? Il conte aprì la bocca, la richiuse e la riaprì. Si avvicinò ai barattoli, li guardò uno per uno, il rosso senza i fiori, il giallo senza il sole, il blu senza il cielo. Sembrano... Disse piano. Sembrano colori soli Disse Zibù. e i colori soli sono solo macchie.
Il conte Grisauro, collezionista di cose bellissime, capì in quel momento d'aver collezionato soltanto solitudine. Il conte aprì tutti i barattoli uno per uno. Fu la cosa più bella che Zibù avesse mai visto. I colori esplosero fuori come fuochi d'artificio silenziosi, schizzarono fuori dalla finestra del castello e tornarono di corsa nel bosco. Il rosso alle fragole, il blu al cielo, il giallo ai girasoli. E Zibù diventò verde, il suo verde, quello vero, così luminoso che illuminò tutta la stanza. Il conte lo guardò con gli occhi lucidi, attraverso il monocolo. È davvero bellissimo il tuo verde. Lo è di più quando c'è tutto il resto intorno. Disse Zibù. Scesero insieme dal monte opaco. Il bosco li accolse con tutti i suoi colori esplosi e le fragole così rosse da sembrare di nuovo arrabbiate. Il conte Grisauro non collezionò mai più niente, imparò invece a guardare e guardare, scoprì, è molto meglio che possedere. La bellezza non nasce quando qualcosa viene posseduto, ma quando viene condiviso e vissuto insieme agli altri. Alcune cose, come i colori del mondo, diventano davvero meravigliose solo quando restano libere.